Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale vostro Marietto Veneziano. Oggi parleremo dei narcisisti e di alcune domande che alcune amicizie mi hanno fatto sia sui politici e su altre domandine off, come si dice, nel senso di altri video, no? Ma prima di tutto prima di tutto scusate, iscrivetevi al canale di Legare Marietto Veneziano. Se sei uno dei 7500 personaggi che girano non sono ancora iscritti, mi farebbe piacere se ti iscrivi nel canale di Ildegard e nel canale di Marietta Veneziano e di venirci a trovare nei nostri gruppi Facebook, nei social, insomma, praticamente Twitter, Instagram, ma più che altro Facebook, dove Ildegard e Marietta Veneziano hanno due canali e anche nei diari. Se ti iscrivi, chiedi amicizia, ti fa piacere. In più vi ricordo che ci sono qui sotto i link per collegarsi anche al sito capitano.altervista.org dove puoi scaricare degli ebook, una ventina di ebook gratuiti, ne hanno già scaricati 150.000 e in più c'è le shop dove ci sono gli amuleti, gli ebook da 50-70 euro, poi ci sono le pulizie e quant'altro. Questo per chi non conosce ancora Marietta Veneziano, quindi i link sono sotto qui in descrizione. Bene, parliamo un po' di questi narcisisti, che poi praticamente sono il 90% dei problemi sia uomini che donne, cioè praticamente le coppie, no, che si formano, soprattutto quelli sotto i 30 anni, diciamo così, perché sono quelli più indifesi, quelli più, come si dice, Don Quixote, quelli che praticamente sono caduti piccolini, hanno sbattuto la testa sul seggiolone, oppure stereotipati, insomma, quella fetta di persone che non hanno quell'esperienza per capire che alcuni soggetti sono narcisisti. Quindi i narcisisti praticamente quando si incontrano sono degli abili affabulatori, nel senso la sanno raccontare giusto, sanno come prendervi, sanno come manipolarvi e vi lasciano sempre quel amare in bocca di guasconi. Prendono poi a un certo punto e se non gli servite più, parliamoci chiaro, vi mollano per qualcosa che a loro sembra che sia migliore. No? Quindi dal punto di vista del Marietto, con questi soggetti, se la cosa non è carica, nel senso se è un errore di valutazione, è meglio lasciare stare con queste persone qua, perché praticamente non dico che sono dei parassiti, non dico che sono delle nullità, non dico che sono dei vuoti a perdere, però dico che sono personaggi che quando riuscite a inquadrare bene il soggetto, da lì non c'è niente a tirare fuori di buono. Alla fine loro cercheranno sempre di fare quello che pensano sia giusto per loro e tutti gli altri sono dei mezzi per poter, come si suol dire, andare avanti nel loro disegno. Quindi, sapete, quando al vostro marietto veneziano contatta qualcuno per chiedere magari una dagida di qua di là, io personalmente se vedo che la persona non vale, non mi ci metto nemmeno. Quando vedo con magari delle indagini radiostatistiche che la persona vale, e allora il vostro marietto veneziano dà delle dritte e offre dei servizi. Ma quando le persone mi contattano, poi il problema è che vanno da altri esoteristi, mi chiedono cifre iperboliche, ma loro ormai sono schiavi di questo narcisista, però da lì, cari miei, non esce niente di buono. Quindi potete andare da qualsiasi altra persona che fa questo mestiere e alla fine non tirerete fuori un ragno del buco. Proprio perché il narcisista nel suo DNA è fatto così e il carattere non lo si può cambiare. Quindi quando avete questo specchietto, questo tornasole, queste catene a tornasole, il nostro Marietto ha fatto altre pillole che spiega come sono questi narcisisti, come si presentano, come fanno soffrire le persone che stanno vicino, no? Perché vedono solo loro stessi, il loro obiettivo e per raggiungere questi obiettivi raccontano tutte le favole del mondo pur di in certo senso, manipolarli e raggiungere il proprio scopo. Quindi il vostro marietto veneziano, prima di tutto, però chiaramente bisogna fare un'indagine radiostesica, nel senso, magari una persona non è un narcisista, ma sta passando un periodo veramente difficile e allora lì bisogna aiutarlo, se è l'anima gemella. Se invece è narcisista di quelli che sono meglio perderli che trovarli, il vostro marietto veneziano gli è sempre consigliato di lasciare stare tutti questi youtuber che spiegano
i trucchi per farvi sbloccare da WhatsApp, i trucchi per farvi ritelefonare, i trucchi per... Signori miei, ma qui bisogna essere caduti da seggiolone piccolino per riuscire a dire certe cose a una platea di tantissime persone. Con i narcisisti non c'è niente da fare, bisogna lasciarli nel loro brodo. Poi voglio rispondere, questa è la prima parte per i narcisisti, no? Perché delle persone che, anche i miei committenti, mi chiedono consigli a destra e a sinistra. L'ideale è lasciarli nel proprio brodo. Se però è un'anima gemella, allora lì bisogna intervenire per aiutarlo. In quel caso lì sì, ma se è un narcisista che non è neanche la vostra anima gemella, amici, come si dice, amici come prima. Poi guardiamo un altro discorso. Un altro discorso, una mia amicizia sul tubo, no? Proprio in questo momento mi ha fatto una bella domanda. Adesso la vado a leggere, non dico il cognome, ma vediamo se la riesco a trovare. Vediamo un po'. Bella domanda e dice: Marietto, vorrei tanto sapere una cosa. Perché parole ci sarà un evento planetario che dovrebbe in teoria sconvolgere un po' gli avvenimenti, no? Allora, l'unico evento planetario grosso è dal 2020 al 2029. Noi siamo in un evento planetario con Plutone, insomma, tutti questi pianeti che stanno proprio accelerando questa situazione. Marietto aveva già letto nel 2015, chi se lo ricorda, che seguiva Marietto che aveva altri nickname, sa che il Marietto l'aveva detto. Adesso, cari miei, nel 2012, quando si parlava di questa transizione, la transizione è venuta, ma è venuta per i siriani e per i libici, che loro hanno avuto una transizione col tritolo. Quindi molte persone lì l'Apocalisse, la nuova nascita, la nuova rivelazione l'hanno vista. Adesso il problema è che dal 2020 al 2029 praticamente l'Occidente sarà sotto un tallone energetico molto importante. Però per i cabalisti che dal 1995 hanno visto il Messia scendere nei libri, ve lo ripeto, se voi comprate alcuni libri di Cabala che mi ha consigliato, c'è proprio scritto che il Messia dal 1995 è sceso, ma non è sceso in forma fisica, è sceso in forma spirituale nei libri. Quindi chiunque abbia questi libri, no? Il Marietto di Michael Leitman che lo spiega nero su bianco, praticamente di questi avvenimenti che stanno arrivando, sa già che arrivavano, che sarebbero arrivati, ma sa già che ha la risposta in mano. Quindi noi non dobbiamo in un certo senso farci influenzare negativamente, perché ho fatto una pillola pochi minuti fa sui pensieri, positivi e negativi. Chi non ha vista e vede solo questo video per la prima volta, vado a cercare la pillola che ho fatto sulle forme pensiero. Perché questo video lo vedranno poi un centinaio di persone. Quindi noi non dobbiamo essere schiavi di quelle persone che lanciano il sasso e nascondono le mani creando dei forme pensiero che ci accalappiano per poi far mangiare i loro pensieri, no? Che poi diventano ossessioni. Noi dobbiamo capire che dal 1995 il Messia, quello che tutti stanno aspettando a livello cristiano anche, non sto parlando di loro, è sceso ma in forma spirituale e sta dentro nei libri di Cabala. Quindi tutti quelli che hanno già comprato il ciondolotto o i libri, che non li ho pubblicati io, ma li ha pubblicati degli altri cabalisti, praticamente si sta avvicinando sempre il momento in più in cui deve avere, tra virgolette, chiamiamola illuminazione, questa spinta, chiamatela poi come volete, per poter ritornare alla Keter. Tutto il resto di queste date Pinco Pallino succederanno sì molto probabilmente, perché Marietto lo spiegava già come si suol dire, nel 2015, non è una novità, no? Però fino al 2029 noi ne avremo di tutti i colori, guerre, invasioni, ci sarà tantissime cose che succederanno, ma quelli che seguono il Marietto hanno attivato tutti i circuiti, stanno facendo le pulizie, hanno preso un ciondolotto, gli buca a destra e a sinistra, praticamente secondo la mia proiezione, secondo la mia visione, molto probabilmente scriveranno l'oliva o l'oliva, la suppostina, arriverà nettamente più performante, nel senso che riuscirà a gestirla. Per tutti gli altri, come diceva il mio vecchio, io difendo i miei figli, gli altri genitori devono difendere i loro figli.
questo e per questa cosa qua, per rispondere a queste date che sono importanti, perché poi sicuramente hanno una base astrologica, no? Noi abbiamo il Degada che è bellissima a livello astrologico, e quindi anche lei queste cose le ha viste, però non sono importantissimi per i cabalisti, perché noi dal 1995 in avanti abbiamo solamente da ricercare il Messia. Il Messia poi dopo ci darà tutte, tra virgolette, le nozioni e le informazioni e protezioni per continuare a ritornare alla Keter, a fare la Reshimot, no? Bene, poi rispondo a un'altra domanda che mi ha letto, ha visto il video sul pensiero, sui pensieri positivi, sui pensieri forma, no? E quando dicevo che se uno pensa positivo e fa le cose buone ma non è giusto, sta creando dei mostri da un'altra parte. E questa amicizia sui social mi ha chiesto, e i politici sono dei mostri? Allora, i politici hanno scelto nella loro discesa in questo periodo storico, insomma, un karma pesante, perché molti politici purtroppo non fanno proprio quello che dovrebbero fare. L'ho spiegato anche in altre pillole, che ci sono paesi che vivono nel 2040, ci sono paesi che sono rimasti alla seconda guerra mondiale, eppure magari sono due paesi vicini, cioè uno vive nella preistoria, palazzi, case tutte semidistrutte, proprio si vede la povertà, no? E il paese prima si vede che l'amministrazione comunale ha gestito in un modo impeccabile il denaro e ha fatto, in un certo senso, è stata una benedizione per tutti questi cittadini lì, no? Lo si vede andando solamente in giro in moto, no? Parchi ben fatti, spazzatura che non c'è per terra, le forniture, se si va in giro con la moto che piove non si saltano su tombini, insomma, tutte quelle cose lì. Quindi ci sono certi politici che hanno scelto di incarnarsi in questo modo e hanno scelto anche la via migliore perché stanno facendo il loro lavoro. Ci sono altri invece che purtroppo forse c'è troppa gente che pensa bene e poi crea queste cose qua. E purtroppo la mano sinistra poi arriverà e sarà una mano che si toglierà i guanti bianchi. Quindi bisogna stare lontano da quelle situazioni, bisogna stare lì, no? Non c'è niente da fare. Se si entra in quei campi mentali, in quei paesi così, si diventa così perché quel campo mentale lì è troppo forte. Quindi bisogna allontanarsi per non alimentare questi pensieri che poi creano questa entropia e l'arrivo poi dalla mano sinistra. Bene, io penso di aver detto tutto, quindi lontano dai narcisisti, non state lì a picchiare il chiodo col martello, non serve niente, quelli lì hanno deciso di vivere così e lasciate stare. Bene, cari amici, vostro Marietto vi saluta e alla prossima, grazie per avermi seguito, ciao.